Ti sei dimostrato esattamente per come ti immaginavo. Sai, non ho mai fatto finta di essere qualcun altro. Sono sempre stata me stessa. Ed è me che hanno preso in giro davanti a tutti. Ma non sono qui per litigare, ok? Semplicemente per dirti che so che cosa significa aver paura degli altri. Anch'io ero così. Lo sono cambiata. Adesso non mi ne frega più niente di quello che pensano. Ho imparato a credere in me stessa e ho capito che i problemi si risolvano. Sai, non sarò ricca, non vestirò di marca, non andrò nella scuola migliore. Ma sei tu quello messo peggio. Io so che il ragazzo che mi ha scritto quell'email è da qualche parte dentro di te. Ma non starò qui ad aspettarlo. Perché aspettare te è come aspettare la pioggia durante la seccità. Inutile e deludente. Grazie. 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 Grazie.